vi facciamo vedere come si monta la 4 formaggi, il bike rack della Ramon Rampe. Allora, quando vi arriverà la scatola, troverete dentro, così facciamo anche l'unboxing, troverete dentro, diciamo, questo che è con le mezze lune qua, vedete, con queste qua, è la parte bassa davanti, la mettiamo qua così. Questa senza le mezze lune è la parte bassa che va dietro. Abbiamo due sbarre così lunghe 1 metro con 4, cioè con 2 bussole per ognuna. Aspetta che te le faccio vedere da vicino. Qua ci sono le bussole e qua invece ci sono solo 3 forellini per la cerniera. Ce ne sono 2 fatte così che dovete mettere da una parte e altre 10, adesso qua ne ho solo 2 ma ce ne sono, altre 10 che sono uguali da un lato, sempre con le 2 bussole, ma dall'altra parte c'è una bussola. E attenzione a non mescolarle perché sono diverse. Allora, 10 di queste qua. In più ci sarà questa, che è la parte alta trasversale, diciamo, che si chiude e apre, sono già premontate queste parti qua. Ci sono i 2 sostegni che stanno sotto per aprire e chiudere tutto quanto, 1 e 2 vanno qua, e avrete 4 di questi che sono i morsetti per bloccare le ruote nel caso che le usate sul furgone per spostare le cose, e un sacchettino con tutte le viti che vi mancano, che sono di 2 tipi. Ci sono viti passo M6 che si tirano con la chiave a brugole e ci sono viti autofilettanti che si tirano con il cacciavite PZ2. Quindi gli attrezzi che vi servono sono una brugola da 4 e un cacciavite a croce PZ2 se vogliamo fare i precisi. Ecco qua. Adesso passiamo al montaggio. Allora, ho tolto lo scatolone, mi sono diviso i componenti. Abbiamo questa che è la parte davanti, quella che è la parte dietro e tutte le altre parti che ci serviranno dopo. Come prima cosa prendiamo la parte davanti, quella con le mezze lune intagliate, qua e qua. Ok? Questa. E le 2 famose che sono diverse dalle altre, che hanno le 2 bussole di qua, ma di qua hanno solo i fori qua. E li mettiamo praticamente così. Queste hanno un lato liscio e un lato ruvido. Ok, le montiamo tutte con il lato liscio verso l'alto e vanno messe sotto a questa parte qua, in corrispondenza dei fori. Questa ha 2 fori qua e 2 qua che devono corrispondere con le gambe qua, così. Mettiamo così e ci fissiamo le viti. Quando buttate dentro le viti, puntate la prima vite, poi puntate la seconda vite, non tirate in fondo la prima, perché se per caso non è centrato perfettamente, lasciatele un po' libere, sia la prima che la seconda, quando entrambe sono dentro, e state attenti, e dopo le tirate entrambe. Fatto il primo pezzo. Adesso su questo qua lo mettiamo via perché lo usiamo dopo. Adesso montiamo la parte davanti, cioè la parte dietro. Si prende l'altro pezzo, quello che non ha l'adesivo Ramon, e lo teniamo esattamente come abbiamo fatto con l'altro, e le altre 10 sbarre le mettiamo tutte nello stesso identico modo, la parte liscia con i 2 denti appoggiati così, in modo che il liscio sia sopra, come anche questa la parte liscia è sopra, e montiamo le 8 sbarre così, sono 8 non 10 e sono uguali, identiche, le potete mettere a caso come vi gira.
E questo quasi fatto. Allora, fatto questo, lo giriamo e lo facciamo dall'altro lato. Prendiamo la parte, quella piccolina che con la cerniera, insomma, no? Questo ha un senso, qua c'è l'adesivo che mi aiuta, l'alto è dove la cerniera si apre, okay? Quindi lo monto con la cerniera verso l'esterno, la tengo chiusa e lo buttiamo lì, così. In pratica è così, punti la vite, ok. Ok, adesso abbiamo i due pannelli, dobbiamo unirli tra loro, quindi li mettiamo, lo giriamo, uno qua e là, togliamo il coso di più. Dobbiamo allineare questo modulo, ok, questo qua, okay. Qua ci sono i fori per la cerniera, con questa cerniera qua, semplicemente così, in modo che i fori coincidano bene, non so se si vede, ma insomma è ovvio, sia qua che di là. Okay. E ci mettiamo dentro le vitine, quelle autofilettanti. Cambiamo porta inserto perché cominciamo a usare quelle PZ. Allora, le vitine che vi do non sono, cioè, vi state attenti, non sono grandissime, non serve chissà che, ma non sono grossissime. State attenti, se usate l'avvitatore, di usare un po' la frizione perché altrimenti sfiletate tutto. Anche qua io preferisco prima puntarle tutte e tre e dopo le tiro tutte e tre. Andiamo a fare la stessa cosa di là. Ok, abbiamo i due davanti e dietro montati insieme, uniti dalla cerniera. Adesso possiamo prima fissare la parte questa. Si può fare così. Ecco. Allora, questi qua. Adesso qua stiamo guardando la parte ruvida, cioè la parte interna del portabici. Questi hanno un lato liscio e un lato ruvido. Okay. Teniamo la parte liscia in corrispondenza di questi. Comunque non potete fare il contrario perché i fori sono presegnati solamente sulla parte liscia. Quindi non c'è tanta possibilità di sbagliare. Andiamo a fare uguale sull'altro in fondo. Ok, questi qua faranno il movimento che consente al portabici di aprirsi e chiudersi. Adesso portabici e lo buttiamo giù dall'altro lato. Così adesso possiamo andare a fissare lo stesso identico pezzo dalla parte opposta, però sarà un po' dura fissare le viti da sotto verso l'alto. Ecco, c'è un piccolo problema, sono stato tonto perché ho montato tutta questa placca qua al contrario. Cioè il pomolino doveva stare dalla parte alta e adesso le cerniere dentro sono rovesce. Siccome l'ho montata storta, la parte nera doveva essere sopra, qua invece c'è il bordino bianco e la cerniera è al contrario, mentre di qua, vedete che, vediamo se si vede, qua la cerniera va verso l'alto e permette a questo di chiudersi così, qua la cerniera chiude verso il basso perché è tutto storto, quindi adesso si smonta tutto e si rimonta tutto. Che bravo! Ecco qua, ho già smontato tutto, allentato le viti della parte che devo girare, la giro e la rimonto come doveva andare.
Ok, finito. Adesso montiamo il resto. Allora, vediamo se riusciamo a vederlo. Ok, questo si tira su, questo deve andare qua e metto dentro le viti lì. E lo facciamo uguale anche dall'altra parte. Eccolo qua. Fatto. È già importante, diciamo, no? Ci mancano solo i 4 morsettini. Si apre un pelino in modo che si aprono. C'è una parte curva, eccola qua, e un'altra parte invece che è liscia, asimmetrica, ma non è importante. Allora, la parte con la curva va verso l'interno, perché è dove la ruota andrà a sbattere, siccome sarà inclinata così, praticamente la ruota è qua. Allora la curva va all'interno. Trac, trac, trac. Tirate un pelo. Basta. Per adesso li lasciamo in cima. E voilà, finito. Ecco. Già che ci siamo, come si fa a richiuderlo? Allora, avete un pomolino qua, vediamo se si riesce a vedere. Qua c'è una cerniera, qua c'è una cerniera con un pomolo che serve a bloccare il tutto, e la stessa cosa c'è dall'altro lato, che adesso lì non si vede, il pomolo è dall'altro lato, ok? Quindi dovete solo togliere il pomolo qua. Spingete fuori la vite, uguale da questo lato, poi alzate leggermente questo, vediamo se si riesce a vedere, così si avvicinano, uguale anche di qua, alzate un po' uno, alzate un po' l'altro, tirate su e si chiude. Una volta chiuso, adesso è libero per ruotare. Fatto? Stop. Un'ultima cosa, se questo tiene dentro ruote da 24 fino a 29 pollici, se aveste una bicicletta anche da 20, avete 4 di questi. Basta prendere uno dei 4 e montarlo nella parte sotto, così si riduce questa distanza e ci sta dentro anche una bici con ruote da 20, non benissimo, però ci sta. Ecco, finito.